La collezione presentata questa sera al Lincoln Center è una collezione di haute couture, sono degli outfit molto colorati, il nome della collezione è Love in Portofino, ispirata alla celebre canzone reinterpretata da Andrea Bocelli per San Valentino. Ci sono il colore rosso geraneo, il giallo sole, il verde acqua del mare di Portofino e poi il bianco sale, sono degli abiti molto importanti, dal preta couture andiamo a finire a quella che è l'alta moda italiana, la vera haute couture italiana fatta di vual, pizzi e ricami, importantissima. Testimonial dell'evento questa sera, una mia grandissima amica come l'avrete conosciuta con un abito splendido, un'attrice importantissima italiana, Elisabetta Pellini che sarà la mia amica sulla passerella splendida che mi accoglierà. Bellissima! Grazie!